E' un po' di calcio, non può, ma questa cazzo è a settimana! Fatti, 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 fatti! Ragazzi, se mi spingete vado su! Fatti, ragazzi, così! E' l'internozio, sui colori nostri, con l'orgoglio! Fatti, ragazzi, con l'orgoglio! Oh, regà che pressa! Fatti! O la mia vita ti muove, e, no vò e tu dimmi come il vento, o la mia vita prima al cielo. Campi la mano e sarai gratis, e se i cani, non si rilasseranno, La storia generale, il fruttaccia più Deve un'esperienza E sta insieme Con l'orgoglio e con l'orgoglio La storia generale, il qe' la Lidia è FSU Prendi che dal fa insieme E per l'ordine Prendi che dal liceo E la storia Si, bravo no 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 no